Anche Chris, non ti dispiace vero? No, no, tranquillo, tanto devo ancora studiare. Oh, non pronunciare quel verbo dovrebbe essere me che gli dà fastidio. Vabbè, ci vediamo, ciao! Puoi ti racconto tutto? Andiamo, andiamo! Sole, sole, sole! In ospedale restare soli quando tutti se ne vanno è la cosa peggiore del mondo, soprattutto sui domenica. Però certe volte le domeniche possono diventare piene di sorprese. Perché non posso avere il permesso del sole? Perché è meglio che tu resti in reparto, Chris. Oggi pomeriggio ci pesiamo, evitiamo distrazioni e poi comunque si tratta solo di una precauzione. No, è solo un'ingiustizia. A me non sembra. E poi comunque oggi c'è una bella novità. Trasferiamo nella tua camera una ragazza che viene da un altro ospedale. Va bene così? Fate come volete. Per tardi, Chris. Ehi, Chris, ce l'ho io. Ciao, Chris. Sono contenta di vederti. Stiamo insieme oggi. Andiamo al sole. Vieni con noi? Ah, sei venuto per questo? Eh sì, certo. Cosa c'è di più bello? Giochiamo a basket. Prenditi un paio di scarpi da dinastica. Meglio di no. Chris, ma è domenica? Chi fai tutto il giorno? Guardi il muro? Magari trovo qualcuno a cui non frega niente del sole. E chi sarebbe questo cretino? L'uomo tappa? Dai, Chris. Tanto non è che sarà... Prosto. Ma come fai a vivere così? Ci pensi alle cose che fai o no? No. Che faccio è basta. Si vede. I pensieri li lascio tutti a te. Non mi vedi? Sono un gestione. Penso solo alle cose elementari. Andare, bere, imbassare le ragazze. Stare al sole. Cercare di non morire. L'uomo le nere nell'orizzonte Come ombre intera in mezzo alla fronte Onde più alte in mezzo alla schiuma Il resto che cambia è la forma di prima Buona opinione riguarda la gente Il suono confonde ma nessuno sente Ombre più lunghe sulla collina Qualcosa cambia ma niente sarà come prima Non è il setto Ti lascia nel senso di immaginare Dove hai sbagliato e cosa devi da fare Che il senso che resta è la loro ragione Ciò che non comprendi è una tua opinione Che il tuo pensiero è poco coerente Quello che dici confonde la gente E la tua idea del mondo è sbagliata Troppo semplice e troppo colorezza E buono il pire Ma hai deciso di non resistere L'onda e stai Come una nuvola che non affonda E sei alla ricerca di una rotta che non c'è E ignori il mare che è dentro di te